E pavidi, lo ripeto, io lo so che la discarica fa male, fa male al cuore, fa male alla speranza, ai giovani mi rivolgo, ai ragazzi e ai bambini che erano focanzi qui, voi con che coraggio guarderete poi in faccia questa gente? Fa male quando alle elezioni lei dice che vuole chiudere e poi fa di tutto perché rimanga aperta, fa male, fa male quando scippi ai cittadini il diritto di esprimersi dando per scontato che tu hai ragione, fa male quando l'antepone ad ogni critica restando prigioniero del ricatto economico, fa male quando ha ammesso che sia così, la accetti per paura di perdere una battaglia contro di essa, dando partita vinta a chi su questo vuole fare solo soldi, solo soldi, lascio il tempo che mi rimane a qualcun'altro che viene dopo di me, questo volevo dire e questo lo devo. Grazie.